Bentornati a Buongiorno Verona Live e siamo di nuovo in diretta, sono le 13:18 e passiamo dal cinema, dalla cultura allo sport, vero? E siamo qui in compagnia del nostro ospite Alberto Zanetti, responsabile del CUS Verona Pallacanestro. Benvenuto. Buongiorno a tutti. Allora, pallacanestro, diciamo uno sport magari non il più diffuso in Italia, sappiamo che l'Italia è calciocentrica, purtroppo è così. Dimmi se sbaglio. Assolutamente. Okay. La pallacanestro è il secondo sport più praticato al mondo dopo il calcio. Ecco, benissimo. E tra l'altro appunto il CUS, insomma ne parlavamo anche prima fuori dalle telecamere, ha veramente tante squadre dedite appunto a questo sport. Sì, noi ovviamente siamo una SD, quindi siamo un'associazione sportiva che promuove la pallacanestro in tutte le sue forme e quindi ovviamente abbiamo le nostre squadre senior, le nostre squadre giovanili, mini basket con vari centri mini basket e maschile e femminile. Ecco, siamo una delle poche realtà a Verona che svolge attività per entrambi i generi. Certo. Ma siamo evidentemente un po' più spinti, un po' più specializzati per quello che invece è la proposta universitaria. Essendo certo. CUS vuol dire Centro Universitario Sportivo, quindi questa U è la nostra essenza, la nostra valenza, e quindi abbiamo la proposta per tutti gli studenti universitari e partecipiamo ai campionati nazionali universitari, quindi i CNU. Perciò le nostre selezioni, quindi l'unione di sportivi, di atleti di varie discipline, nel nostro caso la pallacanestro, ma noi seguiamo tutte le discipline con i CNU, andiamo a partecipare ai campionati nazionali universitari. Chi vince i campionati nazionali poi dopo andrà a fare le universiadi, quindi insomma si tratta di una cosa... Sì, direi sì. I campionati nazionali universitari sono la massima espressione dello sport universitario. Ecco, e quindi insomma chi è interessato a partecipare, cioè uno studente universitario che vuole magari provare a entrare nella squadra di pallacanestro universitaria, si presenta al CUS e fa magari un provino? No. No, anche no, nel senso che è aperto. Sì, nel senso che voglio dire, ben vengano, sono ben accetti tutti gli universitari, anche perché la nostra proposta è tale da avere, abbiamo 3 squadre senior, 2 maschili e una femminile, abbiamo il gruppo master, abbiamo il gruppo baskin, quindi tutti sono ben accetti, quindi nessuno verrà escluso. Ovviamente se uno ha una qualità ed una competenza maggiore, probabilmente gioca nella prima della squadra che fa federazione, altrimenti abbiamo proposte per tutti, quindi a questo punto di vista ottimo, direi. Tutti siete ben accetti, venite al CUS. Beh, allora perfetto, insomma chiunque fosse interessato può venire tranquillamente. Sì. L'altra particolarità che hai citato proprio un attimo fa riguarda il baskin, giusto? Sì, ecco, sì. Cos'è? Spieghiamolo perché è molto importante. Certo, allora il baskin è un nuovo sport, quindi si rifà molto alla pallacanestro, ma in realtà è nato proprio con un'identità particolare, quindi con uno sport diverso. Il baskin è un acronimo, mette insieme la parola basket con in. Questo in può essere inteso come inclusione, insieme, integrazione, quindi è un basket inclusivo, vuol dire che è uno sport, se non lo conoscete provate ad andare a vedere perché è veramente interessante, mette insieme competenze diverse, dando a tutti la possibilità di esprimere al massimo della propria capacità il massimo agonismo. Vuol dire quindi che l'atleta di Serie A che gioca a baskin dovrà confrontarsi al massimo di se stesso contro atleti di pari livello, ma anche l'atleta invece paraplegico, disabile, in carrozzina darà il contributo in pari maniera per poter contribuire alla vittoria. Quindi non è pietismo, non è assistenzialismo, certo. È uno sport a tutti gli effetti dove a livelli, quindi ci sono 5 ruoli, quindi 5 livelli diversi, ognuno però deve contribuire dando davvero il massimo per vincere la partita, perché è agonismo, è uno sport, quindi ben venga. E quando è che partirà? Allora il baskin è uno sport che esiste, è nato in Italia dal 2006, quindi sta crescendo. Certo. Ad oggi in Italia ci sono circa 150 società che fanno baskin, a Verona ce ne sono alcune, quindi noi siamo una delle storiche, nel senso che abbiamo portato all'interno del CUS il Ghost Baskin, che sono la prima società che è nata a Verona di baskin qualche annetto fa.
oggi sono entrati nel CUS Verona per entrare in un ambito più formale, più istituzionale, e quindi noi siamo già attivi come CUS Verona da un paio di anni per promuovere il baskin a livello di Verona. In questo caso partirà adesso un bel progetto con l'università, e quindi il Baskin Verona diventerà aperto a tutti gli studenti universitari, disabili o meno, per poter fare attività con CUS Verona. Bellissimo, veramente è un bel progetto. Ecco, in questo caso, com'è? Cioè, perché uno non si immagina magari giocare normodotati e gente con disabilità. Insomma, com'è alla fine una partita del genere? Allora, intanto, se non avete mai visto una partita di baskin, venite a vederla perché è veramente affascinante. Noi abbiamo in programma di fare un evento a breve proprio di dimostrazione di baskin, perché il campo viene suddiviso. Allora, viene utilizzato un campo da pallacanestro normale con i canestri normali, alti, normali. Poi ci sono 2 strutture di canestri invece laterali all'altezza della metà campo, che invece sono per l'area, diciamo, di un po' più di protezione per i ragazzi che hanno disabilità abbastanza accentuate. Il canestro che io, normodotato e forte, faccio nel canestro principale ha lo stesso punteggio del canestro che fa il ragazzo disabile, invece il quale ha grosse difficoltà ma magari è libero perché non è marcato. Quindi a livello di sviluppo di gioco, io normodotato posso sì fare tutto il campo e fare una fatica micidiale per tentare di fare un canestro, ma posso invece appoggiarmi, aiutarmi, farmi aiutare dal ragazzo invece che è libero, per poter fare comunque un canestro che vale come il mio. Io normodotato ho dei limiti di tiri, i ragazzi disabili no, quindi a questo punto diventa interessante tatticamente sviluppare il gioco portandolo verso il canestro principale, invece andando poi a giocare nel canestro laterale che è un punteggio efficace. Quindi questa cosa rende il gioco di un dinamismo e di una spettacolarità da vedere. Ma tra l'altro è proprio anche un modo per si abbattono le barriere dei pregiudizi al 100%, quindi questo è bello. Sì, proprio. perché in questo caso il baskin è stato studiato in modo tale che non voglio neanche usare il termine ragazzo disabile, l'adulto la persona fisicamente a posto ma non capace di giocare a basket può giocare a baskin, perché c'è anche il ruolo per lui. Quindi il numero 4 nel baskin è una persona che ha capacità dinamiche normali, come potrei essere io vecchiotto. Io non sono più un 5 perché sono vecchiotto, so giocare a basket ma sono vecchiotto, io gioco come 4. Come 4 vuol dire che se faccio 2 campi, aspetta un attimo, fammi ciappare, e quindi ho un ruolo leggermente diverso ma che vale come gli altri. Vuol dire che il 5, quello forte, non mi può marcare, ma io posso marcare il 5, quindi ecco, questa cosa rende la possibilità per tutti di poter essere davvero protagonisti all'interno di una partita, e fa sì che, e qua lo dico, ma proprio lo dico, vorrei proprio non fare questa fase diventi pietismo, ma certo, i ragazzi disabili a questo punto diventano parte integrante. Se non ci sono loro è un grosso problema, quindi non è che noi dobbiamo fare qualcosa per loro perché poverini, no, cioè sono loro che ci portano la possibilità di poter fare questo sport, quindi super, veramente super. Proprio un bel progetto. Allora invitiamo tutti i nostri telespettatori che non avessero ancora assistito a una partita di baskin ad andare a vederla assolutamente, perché sembra veramente una cosa pazzesca. Sì. Alberto, noi ti ringraziamo davvero per essere stato con noi e averci portato la realtà del CUS Verona Pallacanestro, perché è una bellissima realtà. Grazie e alla prossima allora. Grazie a tutti, grazie a voi dell'invito, e ci vediamo sui campi di basket e di baskin. Assolutamente sì. Grazie allora anche a voi, e noi ci troviamo tra pochi minuti per il nostro quarto e ultimo ospite di oggi. Torneremo a parlare di basket. A tra poco.